Allora, buonasera a tutti, oggi è il 13 giugno, è l'onomastico di mio padre, per cui faccio gli auguri. E, grazie per essere qui, perché sempre pochi ma buoni. E allora, stasera c'è un reading poetico e anche diciamo, un mini concerto insomma, di questo cantautore che è qui con me, Giuseppe Dolce. Questo è il suo CD. E oltre ad aver composto questo album Vita Amara autoprodotto, Giuseppe Dolce ha letto le mie poesie e ha deciso di musicarne una, e questa cosa mi ha molto esaltato, diciamo. Sono molto soddisfatta di questo dono. E, oggi allora leggerò 15 poesie da questa raccolta, che è la mia prima raccolta di poesie. Queste sono state scritte tra il 2008 e il 2009, vari anni fa. Perché sono state pubblicate adesso? Perché io non sono andata a cercare gli editori, almeno non per le poesie, per la narrativa, ma insomma, coincidenza vuole che proprio una casa editrice mi abbia adesso però iniziamo con la musica, perché Giuseppe Dolce suonerà e canterà questa poesia che si chiama Aurora Boreale. È la nostra sigla, quindi la ascolteremo sia all'inizio che alla fine. Sopra il comignolo del caminetto avanza fumo, è l'aurora boreale, è l'aurora boreale, è l'aurora, è l'aurora, è l'aurora. Persuadi una parte di te che devi ancora vedere, che devi ancora vedere qualcosa, ma che il cuore sa bene. Sono nata dove era il mare, e la pioggia non faceva acqua, e il fuoco non bruciava. Sono nata dove era un soffio il vento, e il tuono non faceva capolino, e le maree non costringevano i bagnanti a ritornare a casa. Sono nata dove la luna non brillava, e anche il sole non aveva voce. Sono nata e sono morta contemporaneamente, mentre intorno a me tutto era luce. Allora, questa poesia ho scelto di leggerla all'inizio perché la Via Posizione per me rappresenta un po' una nascita, nel senso che sono tanti anni che scrivo, e più che vedere questo piccolo libro come un piccolo traguardo, lo vedo come una nascita alla poesia. In realtà, stando più diciamo fissa sulle parole, racconta proprio la mia nascita reale, perché sono nata dove era il mare. Io sono nata a Taranto, quindi in un luogo, insomma, che si affacciava sul mare, e rappresenta anche la mia idea di vita e di morte,
perché sono nata e sono morta contemporaneamente, mentre intorno a me tutto era luce. Rappresenta sia la mia idea di nascita, quindi nasciamo sapendo che moriremo, sia rappresenta la mia idea di morte, perché la mia idea di morte è comunque una rinascita. Tu sei l'avvio e la perdizione. Da questa poesia abbiamo preso poi il titolo per la raccolta. Tu sei l'avvio e la perdizione, il suono di muscoli sconsolati e ripresi, nelle funzioni primordiali, come imitare un battito d'ali, una fuga vincente e clandestina. Fuga da una tappa di clausura stanca, per una nuova libertà, non libera, ma se quello che dici si riversa sul calice che mi fai bere, io non so se sono lieta di farti da schiava, o piuttosto infelice, come nelle altrui prigioni, quando altri costringono i miei passi. Arrivi al gioco infinito del mio corpo e lo sostieni come fosse libellula felice, pronta a partire per altri slanci, ma quello che solo riesco a dirti è che solo tu ne hai la chiave, il laccetto, lo scioglicatene ombroso, tu, ombra di madre e ombra di fratello, non padre e non figlio, tu, nuovo muscolo dentro di me.